Vecchia mia, sono qui! Thor, perché mi chiami? Per una sfida! Accetterai di affrontarmi! Accetterò la tua sfida! E ti darò una lezione, chiamata umiltà! Parla ora! Che io possa udire la forza della tua convinzione! Vieni a sfidarmi! È giunto il momento! Il mio tuono risuona ed è il tuo tormento! Oltre l'acqua ti attendo, la mia forza vedrai! Ciò che chiedi farò! Tu non vincerai mai! Non era niente male! Ho schiacciato giganti con vero ardimento! Il mondo ricorda ogni mio cimento! Tu sei solo una vecchia! E senza virtù! Sono saggia ed esperta! Ma io e non tu! Hai avuto fortuna! L'infamia ti insegue ovunque tu vai! La sconfitta ti dona! Ma tu già lo sai! La tua pelle è cadente! La morte ti attende! Eppure io vivo! E ciò ti sorprende! Ah, più abile di quanto pensassi! Descrivimi la sconfitta, Thor! Non l'ho mai incontrata! Questo imprevisto mi spingerà a migliorare! A rafforzarmi! Tornerò e ti schianterò con il mio intelletto! Non l'ho mai incontrata! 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 Grazie.